Il bue e la rana C'era una volta una rana presuntuosa che non perdeva occasione per far vedere alle sue compagne quanto fosse diversa e migliore di loro. Se saltavano, le cercava sempre di saltare più in alto di tutte. Se si tuffavano, voleva essere la prima a scendere in acqua. Insomma, qualsiasi cosa si facesse, voleva primeggiare. Un giorno capitò vicino al loro stagno un grosso bue che veniva ad abbeverarsi e le rane scapparono tutte impaurite a nascondersi in mezzo alle canne. Poi, accorgendosi che il bue non era pericoloso, si avvicinarono ad osservare la grande bestia. «Com'è grande!» si dicevano, finché un altro esclamò. «Per fare una rana grande come lui ce ne vorrebbero cento volte cento di rane come noi!» La rana presuntuosa, che all'avvicinarsi del bue si era spaventata più delle altre, si era invece tuffata in acqua. Dopo un po' raggiunse le altre e, ascoltando i loro commenti, osservò. «Sì, è più grande di noi, ma non mi sembra poi così grosso!» Le sue compagne non le dettero retta, e allora la rana abboriosa alzò la voce e, gonfiando il petto, disse, «anch'io posso diventare grande come il bue! Guardate!» Le rane intorno si misero a ridere. «Sei piccola, troppo piccola!» La rana gonfiò ancora di più il petto. «Guardate adesso!» disse con un fil di voce per trattenere l'aria. «Ma sei ancora piccola!» sguignazzarono le compagne. «E adesso?» sussurrò, gonfiandosi ancora di più. «Il bue è molto più grosso!» si sentì rispondere. La rana abboriosa fece un ultimo disperato tentativo. Inspirò più aria che poteva, si gonfiò, si gonfiò finché... BOOM! Fece la pelle tesa scoppiando. Le altre rane stupefatte si accorsero con spavento che la loro compagna era scomparsa. Di lei rimaneva solo qua e là qualche brandello di pelle verde. Il bue, che aveva alzato la testa nel sentire lo scoppio, si rimise a bere tranquillo, mentre le rane si allontanavano commentando «Chi troppo vuole, non la stringe!» Fine della storia «Die conique». Fine della storia «Chi troppo vuole, non la stringe!» «Chi troppo vuole, non la stringe!» Fine della storia